Allez, con mica l'ora di l'aperitivo, a sto qui non t'avvia stella, è l'ora di giocare, è l'ora. E l'ora è una bruata imparare qualcosa. Di sicuro, a parte a sto qui non t'avvia stella, è l'ora di... Zabiantoni! Allez, giochiamo insieme. Salve a tutti, siete venuti via Stella, sto qui a Zapettiava. Giochiamo tutte le sere da 1 a venerdì, anche Sabiantoni. Un pubblico completamente scemo. Ça va faire du bruit ce soir. Petit exemple, stasera giochiamo un coup club d'Aviron Calisté d'Ajaccio, un coup Albert Melgrani, Simon Cunci e Grégory Carolaggi. Pouletti Chacamana. C'est la tribune sud qui fait du bruit. Hein. On verra la tribune nord tout à l'heure. Hein. Alors, parlez-vous du club d'Aviron Calisté d'Ajaccio, Simon? Alors, le club d'Aviron Calisté è nato nel 62, nel 62. Ah, quantunque. Da un professore di sport che si chiamava Massiani e poi il club si è sviluppato di bella maniera e ora abbiamo 150 partecipanti. Quantunque. E tutta l'anno non tuonare? Tutta l'anno? Mica sempre non tuonare. Ah no? Di volta a tolla. Ah bon? Sì. Ah, non c'è più mica penso. Ouais. Ça demande une réflexion. On ira vous voir. Et il a giocato contre una bella squadra d'artisti. La squadra di le 3e régiment. Coco Orsoni, Thomas Bronzini e Henri Olmetta. Pouletti Chacamana. Cantatore e commediante, eh? Lui, eh? Realizzatori. Attore. Realizzatori. Dino, Di oui, film. Coco. Eh. Può continuare a cantare, tre minuti. Allora, Tomai, voleria quantunque aggiustare qualcosa, che noi due non giochiamo mica, non so cosa, No. una mica uso due. Uso gozo, mica uso film, uso gozo. Uso Allora, Alors, invece che Thomas Bronzini ha creato Il était une fois Reggiani e gioco con lui. Perché è un amico. Abbiamo fatto un piccolo giro, abbiamo fatto l'Albore di Jesera dove c'è stato un mondo zuffo e abbiamo fatto un piccolo giro in tutta cosa. E saremo in Ajaccio il 10 di gennaio, allora 2017 di sicuro. Spero che ci sarà, sai il mondo che verrà a trovarci. Può darsi che Coco da bene un po'. E poi dopo ha scritto una pezza che si chiama Il Gubo di Balmire che noi giocheremo, che la creazione si verrà il 13 di giugno all'Alboro in Bastia. Ecco. E farà più attenzione alla pronuncia. E se no ha una boh, basta, oh, se mica io tu via montati a Zega, oh, basta, Oh. Noi abbiamo da salutare la nostra Sabiantona a noi. Patrizia Catacega, vi piace? Salute. Bon. On peut aller ramer dans le golfe d'Ajaccio et au lac de Tola, c'est fait. Le planning d'Henri Olmetta pour 2017, 2018 et 2019, c'est fait. Allora pourremo giocare a Raffica. Allez, è veramente appena di sport a Raffica. A Raffica ci vuole rispondere il più presto possibile a 6 domande, ben intese, poi quando rispondete 20 punti. Se vi sbagliate 0 punti. Allez, prima domanda. L'insieme di giochi olimpici d'estate passati, di tutti, qual è l'atleta che ha 40 o più medaglie? Allora, sono i sportivi di un club d'Aviron. À quoi les bizarres? Michael Phelps. C'est le nageur Michael Phelps. Bravo. Alors, le principe du jeu, c'est les candidats qui répondent d'abord, le public éventuellement après. Michael Phelps, risposta una. Allez. Giochiamo anche un proverbio, eh? Trovate a seguito di su proverbio qui. Un fa male chi gli è peccato. E a seguita. un fa bene
con un animale. Alfabet? Un fabè? Con un animale. La risposta che aspettavamo era un fabè che è vietato. On la pigliamo un po'. Piedi i punti. Le buzzer Allez. n'a pas marché tout Le à l'heure. buzzer n'a pas marché tout à l'heure. Oui, hein. oui. Bien sûr, bien On sûr. devrait bien sûr. s'appeler les mauvaises foi, l'équipe des mauvaises foi. Vi mandiamo. Terza domanda. In 1948, quale fu eletto in prima prima presidente di Israele? A. Ben Gurion. Ben Gurion. David Ben Gurion, risposta una. Il y a de la connaissance. On l'avait, hein. Oui, je sais. Ils ont été plus rapides. A parte Zida e di poi il 1801, qual è un solo viscoato di Corsica? Viscoato, Squadro l'évêché, di Corsica. depuis 1800. Ajaccio. No, merde, ti ha mai evitato. Ajaccio. Ajaccio, dit-il sans conviction. Risposta una. Ah oui. Un squadro. Non c'è che da avere in due lustauesco, eh? E voilà, Ajaccio. Di sicuro. Sono sportivi, hein? No, sono buoni, sono Ah. buoni. Allez, qual è che ha scritto Les aventures de Sherlock Holmes? No, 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 Ah, no, no, no. Allora, Dis. Vas-y. Chi rispondete? Vas-y, vas-y. Je crois que c'est Dickens. No, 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 c'est pas Dickens. Dickens. No, no, no. Dickens? No, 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 non è mica no, no. Dickens, Conan no. Doyle. Era di sicuro Sir Arthur Conan Doyle. Conan Doyle, oui, tu dis. Ouais. Principio d'Aosto. In che paese di Agraona si può partecipare a vesta di cultel da corsa? Allora, Un Cutoli. in Cutoli. Cutoli corticciato. Risposta una. In Cutuli in duello c'è un nostro amico e coltellaggio di Dalante, Giovanni Biancucci. Il suo paese. Sapete È show. quanto punti taeti? Quanto? Zero, bravi! Zero punti, 80 punti per il club d'Aviron Caliste. E dunque potremmo continuare anche a variare via. Varia via, una domanda e tre risposte possibili. Vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio tre proposte. Riflettete appena e poi mi date una risposta. Se siete delle buone, pigliate 20 punti. Se vi sbagliate, vi cacciamo 20 punti e regaliamo l'altra squadra. Bon, poi un rischiate in onda per ora, posto che avete 0 punti. E dunque, andiamo a cominciare con voi. Il n'y a que eux qui jouent pour l'instant. Allora, prima domanda. Chi attore ha rimpiazzato a Frédéric Graziani in un ruolo di Manu per l'ultima stagione di Aseria Mafiosa? Philippe Tra- Corti. Bon, allez. Philippe Corti, Pardon, Guicimino, Odierine Vic, che bella Philippe figura. Corti, c'est la bonne réponse. Guicimino, no. Di un cantador. Guicimino è un italiano, sì, un nemica conosciuto. Dunque, è buono d'altronde nel suo ruolo di mafiosa, dunque penso che era la prima volta che lo vedi alla torre, si sbroglia assai, dunque Corti lo conosciamo, bella sicura perché è un DJ famoso, e poi è anche un pare d'Ardisson, mi pare. Ecco, Fine io qui sono contento ne di salutare la riparleremo. memoria di Fred Graziani, di noi. Allez, un'altra domanda, tocca a voi. In Afrikaans, la lingua dell'Africa sottana, che significa la parola apartheid? Tra Allora, apartheid volei negro contra bianco, sviluppo spiccato o superiorità di razza. in Afrikaans. Negro contra bianco, sviluppo spiccato o superiorità di razza. Ça, deuxième. Vas-y. Sviluppo spiccato. Lo sviluppo spiccato, risposta una. Yep. Développement séparé. On s'endort pas ici, hein. Continue.
Ah ben je crois que vous n'avez pas besoin qu'on vous pousse non plus, hein, ça va. Hein. Ça file hein, au niveau de l'aviron. On vous encourage. Una domanda, per l'altra squadra. Allora, a mezzo a sti giocatori di Vallò, qual è che non ha mai egualato o Ballo d'Oro? Tra Zinedine Zidane, David Beckman. Beckman. Oh. Hein. Beckham. David Beckman. Scusate. Eh ben c'est David Beckman. Beckman dunque un po' mica Beckham SL, che ma ha giocato. David Beckham o Luis Figo. C'est Beckham qui a joué. Qu'on n'a mai vinto, hein? Comment il mai vit, toi vinto- Je pense que c'est Beckham. Ballon Figo, il a eu, d'Or. c'est sûr. Figo, t'es sûr? Quasiment. Zidane, il a eu. Zizou, il a eu, c'est sûr. Moi, je dirais Beckham. Toi? Zizou, eux, ils disent Zizou. eux. Alors, Beckham, on va dire. Beckham. Yeah, bravi. Risposta una. A Dracula guidi era Beckman. Beckman, manca l'ha avuto, Beckman non più. Allora, beh, EGL, ma Zinedine l'ha avuto una volta in un 98 e Figo in un 2000. Ecco. Una volta in uno. Bravi, 20 punti. Allora, l'ultima domanda. Che libro uscito negli anni 70 definisce l'ortografia e la scrittura di un corso attuale? Allora, Dra, le corse sans peine, Intricciade cambiarine o Omma parlamigurs. C'est le Corse. Non, je suis sûr de moi. Attention. L'ouvrage paru c'est dans sûr. les années 70 qui définit l'orthographe et l'écriture du corse d'aujourd'hui. Per definisce l'ortografia di un corso. Le Corse sans peine. La Corse sans peine. Le Corse sans peine. Le Corse sans peine. Avec beaucoup d'assurance. Patrizia? No. No. No, Je te l'ai dit. le corso sans peine esiste, ma di un metodo assimile. Ils ont peur, ça y est, ils ont Invece in del 72 precisamente è uscito su libracciolo scritto creato da Pasquale Marchetti e Domenico Antone Geronimi, Intricciade cambiarini, che definisce a scrittura di un corso d'odia. Bon, allora si sa chi dà dando a scrittura di noi e uluada, come le uluè della lingua, ma dire quantunque per l'ebiga qualcosa di una Bibbia di un corso in radio. Ecco, e Gregori Una era sicuro. riverenza emblematica. Era sicuro, ma On a de l'avance. Bon, se sbaglio, te l'avance. Ma quantunque, t'hai 60 punti, e ne avete 80, bravi, ma si stringe l'affare. Si stringe l'affare. Grégory, moins 20, plus 20. Ça fait une différence de 40. Allez, giughiamo a trappola. Dunque a Trappola avete preparato una domanda e poi l'obiettivo è di far cascare l'altra squadra in sa trappola. Andiamo a cominciare con voi. Oh, de 0 à 60. On est C'était pas chaud encore. Simon Diesel. C'est ça, ouais. Tu l'as mis le fiassi. Non. Ce sont des rameurs. Ouais, Malo, C'est endurant, c'est endurant. Albert ha detto Ah. no, io sono mica uno, Question d'eau pour des rameurs. Ah, C'est logique, ça s'impose. ça s'impose. In un'epoca di lavi, di montagna, in Corsica si trovano i pesci, ben intesi. Ma che pesci sono? Salmoni di fiume o truti belli coloriti? Una trappola. Bon, ici lavi di montagna in Corsica si trovano i pesci, ben inteso, ma che pesci sono? Salmoni di fiume o truti belli coloriti? In principe, so saumon de fontaine. Saumon de fontaine. T'as un capo nero. Dunque i salmoni di fiumi. Ouais. Ecco. Eh ben non, on prend pas. Par chi non pigliamo mica? Perché ci sono i due. Ci sono i Si trovano due. i due. I due si trovano qui e non si trovano che qui in Corsica, in Sardegna di nuovo. A Druida ma crostigma. Ecco. I punti rossi. Questa. Siete cascati in sa trappola e dunque pigliate 20 punti, ma... Trapulemo, trapuletti. Trappola. Trapula. Giuervo, trapula. Ah. Appena di calcolo, Oh. Ah.
C'est bon ton calcul. Moi, c'était les lettres, c'était pas les maths. Mille ou le Sans la télécommande. comptable. No, no, on peut pas. no, on n'a pas le droit, c'est come au bac. Allez, appena di calcolo. Eh no. Te la capisce perché non c'è bisogno di questa fare. A un largo di 10 lavetti. Bon. Siamo a 10 km da Bonivazio e bon, Henri, siete il capitano di un catamaran di 26 metri di lungo e fila a 25 nodi. Avete capito? Bon, i gendarmi restano e domandano chi è l'età di un capitano, quel è l'âge du capitaine. Chi ci vuole rispondere? Je rispondo. Chi rapporto? Au capitano so io. Tu peux la répéter. Io sono capitano. Allora, Puoi appena ripetere la a un largo question? di lavetti, siamo a 10 km da Bonivazio e siete un capitano, Henri, siete un capitano di un catamaran di 26 metri di lungo e chi fila 25 nodi. I gendarmi restano e domandano chi è l'età di un capitano. Chi ci vuole rispondere? 55 anni. Per chi ci concia... E perché ho 55 anni? E chi sono capitano? Risposta onda! On n'y va mica, Laurent. On non y va manca appena a 55, eh? No, no, Tu di no, un po' Iugerdà. No, perché? No, io dico la verità. Quoi? Tenir un hôtel, ça entretient. Tu as dit là. tu as Infatti, dit. in a 62. Ma 62 può darsi bello, ma 80 punti per voi. Attenti che non è ancora gonfio. E se ti passate in testa, un 120 punti, bravi. C'est maintenant qu'il va falloir accélérer pour les rameurs et on aura dit du gars au chapagapu. Allora, au chapagapu, comme a dit Henri, c'est pas les chansons, non. Non, chapagapu, c'est une énigme, 5 indices, au premier indice, 60 ouais, points, c'est gourmet. un capital qui fond de 10 points à chaque indice supplémentaire que l'on vous donnera avec Patrizia e poi e Muradroa una personalità corsa. Bon, potete rispondere, potete sbagliare se la vi pare. Il primo indizio, per 60 punti, ascoltatevi, nato in Calcatorio, non ci sono mica stato per portare il vestito soprattutto in Parigi. Je suis né à Calcatorio. J'y suis pas resté pour m'habiller en robe. Je suis monté à Paris. C'était une idée, hein. Henri, Moro Jaffer. ça va, ça s'allume, ça marche. Attention. Moro Jaffer. Moro Jaffer, il no. Un altro indizio. Allora, un altro indizio. A Moida Sana sono stato dritto a manca. In amendia dura e anche un deumo mistero. Stato sempre dritto a manca. In amendia dura e anche un deumo mistero. Moro Jaffer, l'on déjà vu. Ça parle pas de militaire. Droit, ils ont dit. Allora, Quelqu'un de droit. manco un'idea. Qui en a fait son métier. Un altro indizio per 40 punti. Allora, ha giurato capo ai minori e anche ai battelli. Un giorno ha anche fatto sta cacciata. Quando uomo è stato puttana o ministro, porta uomo il titolo tutta sua vita. Qual è che ha detto sta affare? Quand on est putain au ministre, ha detto. Un'idea. Pasqua. Pasqua? Ouais. No, non era mica Pasqua, no. Continuiamo. Allora, un altro. Giusto appunto. Sono stato ministro e deputato a Corsica e per un mese collabò mi sono imbarcato in un Marsiglia con 26 altri deputati per fugge da Vichy. Justement, j'ai été ministre et député de la Corse. Je ne voulais pas être collabo. Je me suis embarqué sur le Massilia avec 26 amis députés pour fuir le régime de Vichy. Jacobi. Jacobi. Le père. No, beh, hai capito? No. No. L'ultimo indizio, per 20 punti.
sono morto in un 1941 in Bastia, un mega rudio e a tocca qua traversa. Emil Sari. Emil Sari. Emil Sari! E no, un bastiaccio che risponde così. Chi mi dite? Campingi. Cesar Campinchi. Sono Iacini che risponde a livello, aio! C'est qui m'a dit. Bon, allez, on voleria. Cesar Campinchi, nato in 1882, è stato un ministro di Marina, è stato ministro della giustizia sotto i governi di Chotan, di Blum e di Daladier. Dunque, si occupa assai della protezione di minori mica delle mine, i minori zidelli, e dunque giusto appunto per fuggire il regime di Vichy, perché chi Pétain l'aveva smesso di sua funzione, si è imbarcato in un suo famoso Marsiglia e per tutto, il garudio di Bastia che si chiama il garudio Cesar Campinghi, dunque è giusto. Ecco, e con questa bella Vigina risposta, traversa, con questa bella risposta, il club d'Aviron Caliste è riunito a 20 punti, con 100 punti, bravi, 120 pas, le troisième régiment. Les Azimuch, 20 points seulement, quel suspense, tout va se jouer dans la Gata Cega. Il va falloir doser entre la prise de risque ou non. 20 points seulement vous séparent. Tout va se jouer avec la Gata Cega. Le premier qui sait répondre, il appuie, il me fait une proposition. Interprète et titre de la chanson. Mais il ne faut pas se tromper. En cas d'erreur, moins 10, plus 10 pour les autres. Si on s'éplante, on peut pas. Oui, je sais, il y a du chanteur en face, mais tout est jouable. Écoutez ce premier extrait. Tu te souviens des jours Je suis venu te dire que je m'en vais, Gainsbourg. Oh yes, yes. Oui, mais vous restez encore un petit peu. C'est la bonne réponse. Madia contenta di un titolo, eh? Ascoltate. Viva la 15 brigada, Que se ha cubierto de gloria, ay Carmela, que se ha cubierto de gloria, ay Carmela. Allez, le club d'Aviron. La terza brigata. Pardon? La terza brigata, no? Terza brigata. Non, troisième Le régiment, c'est troisième mon ordre. régiment à terza brigata. Ai Carmela. Ah vai, Carmella, oui, bien joué. E si Disais. può fare nulla per aiutare, gli si può dire, Pieni punti, capisce nulla. Allez, un ultimo ridaglio et vous allez découvrir le titre et l'interprète à partir de l'intro musicale. C'est facile. Et quanto? Dis-le. De toute façon, on n'a rien à perdre. Allez, club d'Aviron. In the Knife. In the Navy. Ouais. Non, penso che volete dire in the Navy. Ouais, une Navy. In the Navy. Avec C'est l'accent. l'accent du Sud. Oui. C'est l'accent du C'est Sud. l'accent soudanaccio. C'est ça. Non, c'était pas Village People, non. Bonnet M, Rasputin. Bonnie Rasputin. Ah, Mica regretti, allez. Mica Bien regretti. bien tenté, messieurs. Perché avete 80 punti di sicuro, ma 150 pala a squadra di musicanti e di commedianti bravi. Siete i nostri sabientoni di stasera, bravi. Ma con tutti ci sono i regali per tutto il mondo. Cu Afnac Daiacciu e Wico, i tre vincitori hanno da stare in connessione. Ognuno si vince un telefonino e una carta di regali. L'altri sanno da Pudelica una sporta per uomo di prodotti industriali di Charlantona. Ecco.
E non su di lasciare a piazza l'informazione e non su di ringraziare tutto il mondo. Voulons saluter l'association France Alzheimer. Ils sont avec nous. Je voudrais saluer la présidente de l'association ici à Ajaccio et puis leur marraine, quelqu'un que l'on aime beaucoup et que l'on connaît très bien, Angelina Risterucci. Salut et on vous applaudit. Merci. A ringraziare due belle squadre di stasera, ci siamo campati, a ringraziare il pubblico. Patrizia. Grazie, non ci scordiamo di tutti i belli progetti e soprattutto dunque su film, su Gorto, spettacolo d'Henri a Cinema 2019 e soprattutto un'accademia a Sergio Reggiani interpretato da Thomas Bronzini. Ecco, Puletti Sciacamana, nous on se retrouve très vite, da qui una stundetta, l'informazione non ta via Stella e noi ci vedremo da qui a poco per un altro numero di Sabiantoni. Ciao! Bene.